Yes! Yes! Not! All right! Daniel! Eeeeeee! Perciò un po' che fai la Alfa che è un linda! Tra l'altro! Chiara! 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 Grazie! Bravi! Bravi! Grazie! Grazie! È brutta, eccola! Vai bene! Vai bene! Vai bene! Bravo! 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 No, no! Vai bene! Vai bene! Vengo! Vengo! No, no, no. No, no, no. No, no, no.